che ho impiegato 10 anni a scrivere, avendolo composto intorno agli anni 90 e poi avendolo concluso 10 anni dopo. Rabbiosa onda s'abbatte sugli scogli e si ritrae schiumando. Dopo un momento, nuovo impeto infrange e ancora raccoglie il suo ardire per protrarre il cimento all'infinito. E nulla la distoglie dall'assalto, né il molo di cemento, né l'arenile piatto che ora ne raccoglie la furia e la tramuta in lambimento. Su, oltre il bagnato, fino all'orme recenti che cancella, e del segno di passi e di tutte le altre forme sull'arena, con accanito impegno, il flusso ed il riflusso uniforme liscia battigia fan da questre regno. Infuria il mare, e di libeccio il vento rompe l'onda alla cima, e strappa schiume bianco-verdastre. Ogni bagliore è spento per gli addensati nembi oliva e brume oscure che fanno scorgere a stento in pieno giorno quel tenue barlume di ocra blu, marrone, che il violento scenario in questa luce fioca assume, ove prima fulgeva azzurro intenso di cielo e mare e giallo e verde in terra. E il turbine sconvolge, e il cubo è denso vapore degli ammassi, o li inserra e piove, e lampi e tuoni dall'immenso fragor nell'atmosfera scesa in guerra. Un acre odor di salsedine e iodio porta nell'aria i poderosi venti nebulizzando. Del sapor di sodio aspro del mar, mordace il gusto senti in bocca e in gola, e il tuono odi, o degli scrosci dell'onde i potenti fragori che rompono agli approdi, o il vago mugular dei turbulenti sibili che vedi van sollevando vapori, ed acqua e odori e schiuma e sabbia, ti scarmigliano, hai freddo, e sta scoccando il lampo e acceca. Così lo sai. La rabbia degli elementi ogni senso va usando, ma proprio ogni senso che tu abbia. Tra i crespi ondosi, con accanimento e paura, sperando che gli giovi contro quella tempesta, l'ardimento sta sorpreso lungi dai suoi covi, e avanza, affronta il mar. Patisce il vento con le sue vele in panna. E che riprovi ancora, e che resista, oltre lo stento e la fatica, e dove mai ritrovi tanto ardire? Forse si può capire, tanti elementi avversi e tanti inciampi temprano la resistenza. Anche se l'ire è incerto, egli sen va, sfidando lampi e fortuna e il rischio di perire, in cerca d'un rifugio ove si scampi. Così ricorre, come ritornello, l'assiduo tema mio di una vita aggredita, e così ognuno a quello che è stato, ancor con la mente sfuggita come al controllo, torna, e il tempo bello or piange, anche se non lo fu, e l'ambita quiete anelando canta lo stornello già noto all'infinito. Il vecchio cita a memoria la lontana gioventù. Chi non ha più salute la ricorda ogni istante, e chi sta bene per lo più non ci pensa affatto, e alla fine balorda la sua età con opere che di virtù non sanno, bensì di cupidigia ingorda. Questi spreca tesori, spesso presi a forza a chi ne aveva soltamente qualcuno, e non lo vuol sapere, si chiude gli occhi, le orecchie, e la sua mente inganna con astuzia, perché i mesi poi passino senza conoscere niente.
se la natura fa così, che resi ciechi si è più felici, e dal presente non sobbarca i problemi del domani, forse è solo perché così facendo aiuta a vivere. Né altro sono i vani ricordi dolci del passato, avendo occhi poco da gustare, che arcani segni di un vitale poter tremendo. Potere della vita, che è agguerrita assai, molto più forte della morte, e sembra perdere, quando esaurita la voglia, quando accetta al fine la sorte d'avversaria perdente, se sfinita, mestamente abbandona. Ma alle porte del tempo è sempre aperta la partita tra il nulla e ciò che fu, e di là sorte di nuovo, perché già tutto il vissuto ritorna prepotente, e la presenza che dentro c'è, e questo suo tessuto più vitale, è già vera esistenza. La storia vive le sue gesta, e muto resta il nulla, che la vita è l'essenza. In bene e in male, qui si incide il disco, in questo nostro attimo presente. Noi siamo gli strumenti, e se io ambisco di suonare al meglio, dolcemente, il canto della vita, lo eseguisco forse un po' male, che non m'è evidente ancora, chissà, e perciò non capisco come perfezionar quel che è latente, od anche che strumento io sia, un flauto, un mellifluo violino, od un trombone. Mi occorre esser prudente, andare cauto, sto incidendo da un pezzo la canzone, pur ora, e se non spiccio a far più lauto il suono, non ci sarà più occasione. Musica dolce, melodia d'amore, grande, impastata delle vibrazioni più intense, come un sapiente sapore ben dosato da condimenti buoni che ben soddisfino il palato. Ore di grandi, care, splendide emozioni dell'anima, ove canti il tenore eccezionale delle situazioni presenti. È questo il sogno, il paradiso nel quale il Creatore ci conduce per mano, nel quale l'ardente viso suo ci offre a godimento luce e bellezza, amore, un gran sorriso e pace, lui che del bello riduce. Dio come limite alle umane speme, Dio come artefice di tutto quanto, Dio come padre buono che fece il seme perché amò il suo destino, l'amò tanto che volle dargli libertà, e teme non ebbe, e così si fe da un canto e si nascose, perché stando insieme avrebbe influenzato con l'incanto suo immenso, e così noi troppo incantati non avremmo più avuto modo alcuno per conquistarci meritati i piaceri. Questo è quanto ciascuno vagheggia, o sogna, o crede, o aspira, dati gli acciacchi che ha, dato il digiuno. Parliamone, perché viviamo un dramma, e il profondo mistero di una vita cosciente, di energia e di una gamma di questioni oscure, l'inaudita crudeltà, il dolore, quella fiamma che brucia la speranza, che è la patita sofferenza del giusto, ove la mamma più amorosa fuggirebbe impaurita di fronte a un figlio così crudo. Questo per domandar se un padre buono, ma veramente buono, mi ha fatto nudo così, mi ha voluto così, se sono concilianti queste cose, e concludo con la domanda, questa vita è un dono? Ma chi ce l'ha donata, che è sì dura, e chi ci ha dato amato da volerci cacciare dentro il fango, di paura mortale vestire il dì, da tenerci così sottomessi a una dittatura da cui non puoi fuggire. Ora vederci chiaro è vitale, che l'impostura di chiunque poi ci tratti come merci senza valore e si trucchi da amore sarebbe tanto grande
e sì mostruosa che non saremmo frutto di calore paterno, ma di pene d'inferno, aiosa sparse a destra e a manca, con il livore più bieco da un dio pessima cosa. La peggiore possibile sfortuna che ci potesse capitare. Un male così evidente voluto da una forza creatrice malvagia, tale da non avere proprio più nessuna speranza di salvezza. È normale per noi che, se non ritroviamo alcuna spiegazione a tanto anormale questione, ci blocchiamo d'un tratto e non capiamo giammai come si possa poi immaginare che ci ha fatto e amato qualcuno che poi ci addossa pesi che non si sa portare. Matto e cretino, se brami chi ti affossa. Sei una donnetta credulona, sogni e scambi i sogni per realtà, e forse anche ti giova credere che i bisogni tuoi alla fine troveranno risorse prodigiose per l'amore che agogni, che ti strapperà infine dalle morse della fame, delle ansie e da ogni tristezza. Anche ti giova in vaghe orse sperar, perché se un padre tu hai potente che ti ama e ci credi proprio, questo è davvero un motivo sufficiente per non sentirti solo. Ogni tuo gesto vive nella certezza che la gente non fa esperienza d'un viver funesto. Donnetta credulona, tu hai trovato il modo d'aggiustare, di far salve e speranzose le ore, perché è un dato sicuro. Questo tuo padre tra valve sicure ti protegge se l'hai amato tanto da volerlo attivo, e assolve veramente al suo ruolo se gli è stato pensato. Attenzione, costui risolve e davvero la vita, quasi fosse reale. Ma cos'è mai la realtà? Anche il pensato Dio fa le sue mosse incontro a chi lo cerca. E se la verità di questa nostra condizione fosse proprio il pensiero? Eccolo dunque qua. Non che pensando a qualunque cosa, a Bacco, a Teti e dal Pelide Achille, li fo reali, in quanto immaginosa condizione possa sprizzar scintille creative, che sarebbe gustosa buona sorte l'immaginar che mille e mille risorse in aiuto aiosa accorse di un pensier imbecille che le creda reali e reali siano, ma che è un fatto, quel matto che le concerni vive la dimensione che reali per lui le fa, e che io poi discerni diversamente non importa. L'ali di angeli e paradisi e inferni. Chiunque creda, fino a quando crede, determina i suoi dei ed i suoi mostri. Le regole si dà, e la sua fede è verace, perché i pensieri nostri sono l'unica realtà che ha sede nella coscienza, che con neri inchiostri o colorati intuisce il mondo e il vede. Questa opera sì che poi tutto ci mostri, ciò che fuori ci sta e ciò che è dentro, non solo forme, immagini, concetti, idee, visioni che nascono nel centro dell'io che fa, dell'io che è, in effetti come un piccolo Dio. E se mi addentro in lui, di lui ne ritrovo gli aspetti.